Di Sergio Corazzini La campana So di un'antica piccola campana tutta di bronzo e di ceselli strani istoriata che in cieli lontani cantava un tempo una canzone vana. Disprezzo e oblio trovò nei cori umani e pianse assai l'illusa con piana voce poi tacque e un gracidar di rana si levò su dai lividi pantani e muta sempre è la campana attende forse una man pietosa che la scuota dalla tristezza per suonare ancora come l'anima mia che non s'accende più a fiamme ed illusioni triste e vuota una man che consoli avida implora.